Iniziamo lavando le cipolle. Sono 700 grammi di cipolle dorate e bisogna lavare bene bene le bucce. Rimuoviamo l'estremità della cipolla così, e questo va buttato, solo le punte, così, tagliate a metà. Sbucciamo le cipolle. E ora una cosa che faccio sempre io: non butto mai la buccia delle cipolle, la congelo addirittura e poi quando mi serve del buon brodo la utilizzo, perché è fantastica, dà tanto sapore e un colore stupendo al brodo. Quindi mi raccomando, non buttate le bucce delle cipolle, basta lavarle bene bene. Versiamo le bucce all'interno di una pentola, aggiungiamo una carota tagliata a metà e una bella costa di sedano. Copriamo il tutto con dell'acqua e portiamo sul fuoco. Adesso non dobbiamo fare altro che tagliare le cipolle a fettine sottili, Trasferiamo le cipolle dentro una pentola bella capiente. Aggiungiamo una noce di burro, circa 2 cucchiai d'olio d'oliva, un pizzico generoso di sale e abbondante pepe nero macinato. Adesso bisogna farle cuocere finché non diventano belle dorate. Prendete una baguette e tagliatela a fetti. Questa qui arriva direttamente dalla Francia, no, dal congelatore, ecco perché è un po' morbida, perché l'ho decongelata. Tagliamo delle fette spesse come il nostro dito indice. A questo punto vado ad aggiungere 30 g di farina 00, così, ecco. E aggiungo del brodo caldo fatto con le bucce. Guardate che meraviglia! La quantità di brodo dipende di quanto volete che sia liquida la vostra zuppa. È fantastico il brodo fatto con le bucce delle cipolle, ragazzi, è buonissimo. Adesso bisogna lasciar cucinare per circa 10 minuti, ma neanche, a fiamma bassa.
Sistemiamo sopra le fettine di pane. Abbondante formaggio, potete usare l'emmental, la scamorza, la mozzarella per pizza, quello che preferite. Io ho sempre del formaggio congelato in freezer, è una cosa che non manca mai a casa mia, e quindi anche in giornate come queste, in cui non ho fatto in tempo a fare la spesa e non c'è più niente tranne che cipolle, possiamo tirar fuori un pranzo o una cena delizioso. Inforniamo, è il tempo di far fare una bella crosticina, forno ventilato. Ed ecco a voi il risultato. Mamma mia, che meraviglia! Ora l'assaggio. Se vi va potete aggiungere un pochino d'erba cipollina oppure del timo fresco, della maggiorana, insomma, dell'origano. Assaggio. Mamma mia, squisita, troppo buona. Si sente il profumo? È fantastico, provatela.